Viole di quest'anno, Rosetta, gli impazienti Sperotto, Pandolfini e Zanolla, Fiumi, sfociato a Bari da un labirinto di cessioni, Stellin, frutto di un cambio col Genoa, l'ungherese Kincers fino a 48 ore fa Juventino, autentica il certificato di residenza con questo tiro. Costagliola la sa a memoria questa porta, era di casa, vi è tornato come ospite, l'esatto viceversa succede nella porta barese difesa dall'ex Fiorentino Moro, eccolo che si lancia a impedire il gol di Pandolfini, equilibrio nel primo tempo, provvidenziale questo tuffo in avanti di Magli, replica la Fiorentina sulla destra, Zanolla mette in pericolo Moro, un guizzo e la palla è in angolo, nella ripresa Moro prima salva di piede, poi è salvato dalla attraversa, ma viene il turno di Costagliola, magnifico su questa rovesciata di fiumi, plastico sul conseguente calcio d'angolo, non formalizzatevi su questa palla in rete, è un gol bugiardo, annullato.